pioniere a livello nazionale nel campo dell'innovazione. Lo è perché lo è dal basso, in modo nativo, ha 4 incubatori. Qui è nato il primo incubatore italiano, ancora prima che nascesse in Silicon Valley il primo incubatore, ed è ISPAR, come tutti sappiamo, a Roncade. Ma sono 4 incubatori di grandissimo livello, 125 start-up innovative registrate al registro speciale della Camera di Commercio secondo l'ultima statistica, e soprattutto un ecosistema fatto di enti pubblici, associazioni di categoria, che sta supportando da tempo l'innovazione. Quindi i Treviso Innovation Days, lasciatemelo dire, non inventano niente, ma arrivano a Treviso proprio perché Treviso è sicuramente un ecosistema che genera già dal basso tantissima innovazione. Perché i Treviso Innovation Days? I Treviso Innovation Days sono una piattaforma aperta e aperta nativamente a tutti. Non vogliamo superare, se ancora ci sono, ma probabilmente in realtà non ci sono, steccati nel mondo dell'innovazione, mettere insieme enti, società, privati, pubblico, giovani, persone con maggiore esperienza, per creare un cortocircuito che riesca a produrre quel sistema che appunto a volte in Italia